Adesso spezziamo un pochino e passiamo un pochino di ritmo d'altro genere, anche se in realtà stiamo sempre in casa perché comunque gli attori del doppiaggio sono attori a tutto tondo, quindi versatili vengono dal teatro, dal cinema, dalla tv e dalla musica. E parlando di musica, adesso avremo un pezzo canoro con l'attore doppiatore Manuel Mello. Siamo sempre là, ti porti sempre la clac da casa, mo basta. Ma quanti parenti c'hai? Ma quanti parenti c'hai? Ma non so chi siano questi qua. Sono stato... Ah scusate, ecco tutti, sì. Quando si arriva al successo... Chi si è visto? La smetti per favore, mannaggia. Perché poi neanche la studiata, guarda. E' quella la cosa che... No ma anche perché se andiamo dietro poi qua tutta la serata ne diamo più i premi, cioè... Vabbè va, facciamolo cantare. Non vediamo l'ora di sentirti cantare. Grazie. Anche io non vedo l'ora di cantare. Allora, io però, prima di... Vorrei fare una cosa con tutti però. Con tutto il pubblico, se mi aiutate. Allora, io canto una canzone di Ed Sheeran, che si intitola Singer. Vorrei che quando vi faccio segno, quindi lo so così, mi fate... Potete farlo? Grazie. Poi alla fine di quello si butta in mezzo al palco, e poi dovete prenderlo al volo e rilanciarlo. Ovviamente dai soldi a tutti, eh. Ok. Ma non solo a me. No, perché tu non sei il pubblico. Manuel Melli. Grazie. It's late in the evening, lost on the side. I've been set with you for most of the night. Ignoring everybody here. We wish they would disappear, so maybe we can get down now. I don't wanna know, if you're getting ahead on the program, I want you to be mine, lay lay. To hold your body close, take another step into the no man's stand, before the longest time, lay lay. I need you darling, come and set my tongue, if you think you're falling, won't you let me know. Whoa-oh-whoa-whoa-whoa-whoa-whoa. Whoa-whoa-whoa. If you love me, come on, get involved. Get in the rushing through you, from your head to toe. Whoa-whoa. Whoa-whoa-whoa. Sing! Sì! Louder! Sì! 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 Grazie a tutti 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 Tutti pagati eh Io l'ho sentita solo sette volte oggi questa canzone con te Questo è solo l'intro Il resto della canzone la facciamo durante la notte Sì sì ma tu mentre premi Io metto lì dietro in sottofondo Ci sono altri 23 minuti di canzone Ma non sei fantastico Ci vediamo dopo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti